...e due stili che si incontrano, voglio un po' di calore per FC9 contro Frank! Parte Frank, risponde FC9. Masta 5, abbiamo un beat? Oh shit! Tutti, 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 tutti! E tre, due, uno, zero! Allora, sono quello che si beve del liquore, però mo' sto facendo del furore, e qua sopra sono il matematico migliore, e se batterò FC9 sarà la prova del nove. Sì, ma la prova del nove, siamo a Napoli, FC9 in free, se l'hai capito ti fai calcoli, è così che vai, io mi chiedo questo cazzo dice, fai la prova del nove però è una calcolatrice! E' una calcolatrice per ora però se pare, che vengo a fare rime, bevo apero il normale, sto qua mi ha parlato anche di un calcolo mentale, io geniale gli casero pure un calcolo renale! Ma non me ne frega un cazzo, coglione! Tanto faccio una trasferta in Sicilia e vado dal dottore! Senti come va, quando faccio queste skills, lo conosci il beat, you take in i bad piece! Sì, vabbè, FC9 col nove nel nome, oh coglione, ma tutto ok? In confronto ci ho messo meno a imparare come scrivere quello di PLK! Ma che cazzo ci vuole, non capisco, belle, io ti prendo a sverle, stai zitto, prendi le cappelle, il fatto è che fra sono forte come Enzi e il mio nome è come Enzi se ci metti la F! No, se ci metti la F ma non hai voce, in capitolo, perché ti sto mettendo sulla croce, fea contro Viking, è il Jolly Roger, io come Jolly Shaker, lui è come Jolly Roger! Ma stai zitto, cazzo dici? Beh, fratello, quando faccio freestyle porto un bel fardello, hai fatto così tanti pezzi che se non fossero in bamba ma in musica, saresti quel pequeno! Però io non capisco questa rima, l'ho visto anche su Insta e pure in ogni sfida, sei il tipo che fa barre su freestyle e cocaina e poi sei vestito con la spray e la codeina! Perché raga, veramente sembro un trapper, guarda che faccio il rapper e sputo le barre, quindi lascia stare e non parlare di FC9! Attacchi il mio stile, attacchi quello che non hai! Attacco quello che non hai, peccato che tu sei sfigato e ho dimostrato che se faccio freestyle sono più avanzato, tu non sputi le barre ma i peli delle palle che mi hai appena succhiato! Che mi hai appena succhiato, madocca è preparata, FC9 in freestyle lo distrugge dalla strada, quindi tu sei calmo, non stai avanzando solo perché mi stai davanti mentre ti sto impurando! Sì, peccato che ho dimostrato che ho lo stile elaborato, per questo tu sei uno sfigato, tu dici ciò che vogliono sentirsi dire, io quello che arriva più dotato! Lascia stare zitto, tu invece dici solamente quello che ti sei pensato il pomeriggio! Stai zitto sulla traccia, è strano, io improvvisazione, lui c'ha lo stile Emiliano! Ho lo stile Emiliano però scusa se ogni tanto dorme russo, contro di te non puzzo, la tipa me la guzzo, diri me ne penso al pomeriggio 5 perché son Barbara d'Urso! Sei Barbara d'Urso? Ma sei stronzo, te lo metto in culo mentre vai a Barbara d'Urso? Senti come va, il mio stile è viverlo, sono la pelle Grini quando faccio stile libero! Tempo! Ok, c'è stata Bologna contro Milano, 5, 4, 3, 2, 1! Per poco, ma veramente per poco, Frank! Ok, passa il turno Frank, un po' di calore anche per FC9!